Allora, s'inchiesta, non sa? È un bel basello, sa fare. Ma di avremo molto che ho scombatto con un serial killer. Italiano. Era biondo, pilado. Ci costa troppo. Gli diamo un to. Uabuismo. Oh, babbo non è mica un assassino. Si scimido che i natari sono natari. I natari di qui o di Tahiti sono gli stessi, perché qui a Tahiti sono due isole. E i natari isolani sono tutti gli stessi. In Africa, no, vedi? Devo fare la venita, per si peggio che l'altra, no? La che mi riflette. Fammi passare le carte. Cosa cerchi? E carte sono carte, no? Dentro una carta si può piattare un affare che uno può trovare. Come in un caffè, onde l'olio d'oliva, onde la farina pisticina. Zitto. Te, cosa vedi qui? Una palma. I natari. Olio, cosa vuoi che lui ci sia una palma? È già casa, eh? La camera, quando entra internet. Oh, Simo, un baby cool e servi a tutti. Simo, un baby cool. Enfin, des pieds. Oh, vous êtes handicapé des esgourdes ou quoi? Vous avez les choux-fleurs complètement boucanés. Oh, ben, de suquet, je suis là. Oh, j'existe. Putain, je suis là. Di là! Ma di mica che non lavoriamo, no? Oh, Simon, hai visto come lui mi parla? Zitto, zitto, chi la va a sbagliare. Lucien, Cosa oli? un baby cool. Non ce n'è più. Ma cosa fate? Cerchiamo, on cherche. Vous cherchez quoi? On cherche d'où peuvent provenir ces cartes postales et on a un énorme problème de date. De date? Avec un T ou avec deux T? Doi. Et même avec un, hein. Ah, si c'est même avec un, ben regardez derrière. Il y a le tampon de la poste, Fada. Mais, quoi, mi sto magheggio? Il n'y a rien d'extraordinaire. C'est mon métier. La poste, c'est moi. Ils sont quoi? Mica possibile. Oh, Lucien, c'est Arnaud. Arnaud Fabier, Arnaud de la Poste, des PTT. Les PTT, la Poste, c'est moi. Oh, che abbiamo capito, si a posta, vabbè. Oh, Simo, girami sta carta. Ajaccio, Villa Imperiale, plage de Tahiti. Mia sabia, che in aiaccio. No, ma dove per tutto in America, no? Allora guarda la carta ID, l'America. Grand Canyon, Arizona, Connecticut. Le calonche de piano. Oh, Joe, gli è sempre in Corsica, non ha mai piato l'avione. Ah, avete capito quelle le cagioni? Giù, si faccia un giro di Corsica e basta. Ma io la già trovato, Lucien Tanuaro, a già presa una michela. Andrò a cercarlo anche io, ma di un'altra maniera. A ringraziare per un po'. Oh, pétard de la bonne mère du petit Garlaban. D'après moi, le premier qui le trouve, soit il arrête, soit il le sauve. Bolon baby cool. Pourquoi il y en a? Oh Lucia, Oh, Simone è per tu da cercare giù? e non era mica solo. C'era anche un commissario. Il crede che Joe dit l'assassin. Giù. Ma senti, sei per tu da cercare un Tahiti o che ne? Ouais, mais à Tahiti plage, in Ayachu. Ma che dici tu, ti ne rime o che? E no, tutto il mondo gridia per tutto lontano. Ma Joe, dire ancora Dans les calanques, hein? Je l'ai vu dans les timbres. Oh, ma gioia la guido dimbri, tu di per furto, vai burro. Ouais, monsieur, je l'ai vu dans les timbres. Ai, oh. Oh Lucien, Oh, cos'è su buttaccio? Decimo, è andato a cercare Joe. due in America, ti ne ridi di me? Mica in America, Joe di in Corsica. E buttato? Ne mai battuto. O dippo, è furto. E così, Joe, non è mai perduto. Oh Lucien, tu ti ne ridi di me. Simone è per tutto questo buffia, né? No. Ma lasciata sola. Questa creatura in culo, eh?
Ma lascia da sola per parte che sa spiegare. No, è andata a cercare Gio Tagliuetto. Ma zitta, da bugiardo e guardami in due li so. Se tu vuoi, vai a cercare la Simon. Boh, lui, vai gibu e portami lui con gastre come un sommere. Ah, mi face piangere anche a Elo, eh? Piange, uso traidore di abbaccio. Non so se ti hai fatto a dire che ti andavo a cercare la Simon. Cercando la Simone, posso anche droit a Joe. E se lei è l'assassino? A doguneria. Bah. Sappiamo che in tutto uomo c'è un assassino biatto. Eh, pardi, moi un jour, j'ai connu un assassin qui se... Qual è l'assassino? Un type de bagne. Il a tué sa grand-mère. Après, il a mis la vieille dans le congélo. Et après, il s'est caché dans le frigo. E allora? È morto. Ho detto, qual è l'assassino? E io penso che lei giù si piatta. Perché si piatta? Ma vai. E poi ancora Arnaud ha detto che la polizia pensa che lei giù. Allora, sai, Oh, vous avez regardé si Jolie n'était pas dans le frigo? un momento metti a te nel frigo. Sì, mamma, sì. La polizia pensa che Joe sarebbe l'assassino, eh? Sì. Per noi è molto bene, eh? Penso che tu sarai felice, eh? Sì, mamma. Ti bacio le mani, mamma. Ti bacio. Sì. Facciamo un bel fuoco d'artificio. Bel fuoco d'artificio, sì. Ciao, mamma. Ciao. Ecco. Salute! Salute. J'ai notre carte postale de Joe. DJ che gira in Saigon con... Ma io perso. Penso che gira in un ristorante giapponese in Balagne. Vabbè. Oh, manca a dirla. Invece ero ci blocche. Oh, pare che l'hai perduto con una. Ah bon? Pensavo che era Simon. Simon tiene uso cugino un calvi. Non sarà mica una cugina. Ora non fa via. Ora che mi sono calmata, tu mi cerchi a buzza. Ah, ça va, t'engagges pas, c'est de la magagne. Ouais. Oh, c'est comme moi avec Julia, je t'explique. Pensavo che la mi trompava. Et en fait, non, c'est moi qui mi trompava. Ma ti trompavo, non ti trompava mica. E poi ho visto voi che si trovi in un tipo lui. Ah bon? Putain, sors que je sors! Oh, ti magagno, quello come un latte non t'ho fuoco, becimo qualcosa, vai. Putain, m'a fatta beura. Il a fallu me faire une embolie, le con. Bon, un baby cool et senza glaçoni. E tu, ieri, serviti un cudo, Sai, ho pensato. Penso che Tony, con sa botte ci yoga uceggio, voleva caputtare l'affare. Moi, perso, je le sens pas, ce Tony. Ma così di, e moi c'è il problema che Tony, eh? C'è Simon che cerca Joe, lui che cerca Simon. Un adulto che diranno cugino. C'è la polizia che cerca Joe. E sapete cosa? Ora dicono che è Joe l'assassino. Ma Gio, non ne troveranno mai. L'ho messo in un piazzino niolo. Allora lasciamo di Massimo. Io non so che lei già vuoi sentire te. Ma il cibo non giugne, c'è né strava, né chiasso, non c'è che macchia. Ma voglio un po'. Rammentati. Che la polizia la trouve astre per piatta di noi piazzile, hein? Ah, c'est vrai. Il paraît qu'ils ont même trouvé le type dans le frigo. Bon, ça, c'est parce qu'il paraît qu'il y avait un autre type qui voulait une bière. Ma che dici? Digiu, che se lei non a eu mica la Z ou Dipu. Eh ben, on n'a eu jamais aperto le frigo. E allora? Et alors? Et il est où le type? L'autre? Il nous frigo, non? Oh putain, on suivit des mica, on suivit des. Ma io lo capisco. Un cibo di giugne, che un piazzile. È camuflato, desodorizzato. E non sento un cubio a capri che sente ad uno. La giudrò. A zone dell'ueso. Ton fromage, il est... Puzza appena un morto, no? Eh no, è corso. O corso buzza. Arno. Non, voglio dire fromage. Se volete ce ne torna appena di vino, eh? No, vabbè, mi è moeda abbastanza. È già che trovo tutto baby cool, mi. Sono i glaçoni. Il glaçon non ce n'era manco. Justement. No, dici di Joe. Joe in America. L'ho visto negli dembri. Oh putain, madame, je parle italien. Ta gueule, toi, hein? Ta gueule, hein? Lui, par contre, il parle mal le français. Ho inteso che Joe è un stazzile.
Ma dove non ho capito? Ma stiamo a sentire. Un stazzile è stazionato in stazzona. L'hai capito che? Ma che dice questo cazzo mongolo? Come hai detto, fai gli sciacqui i diti in locci ti sortano per la bocca a me. Ma è del fusto qua? Ma stiamo a sentire. La botte ci vuole cassì, se la botte dobbiamo fare, vabbè? Senti, cosa udi tu? Guarda che qui, non siamo mica a Napoli, vabbè? Oh, ma calmatevi. Voglio solo sapere notizie di giù e basta. Ecco, la donna la compris. Eravamo tutti pensieri per giù, ma ora che sappiamo noi. E dov'è? Sa la polizia o droga. No, Tonino non è amico con la polizia. Ma stiamo a sentire. Perché vogliamo andare nell'aria a boatta? E perché? On le met dans le frigo. Me ne frego della boata. Te, tu vuoi me para? Je te le donne. Dice che l'udita è Roberto a boatta. Hai capito. No, tu signi. Si je signe, tu è padrone al 51%. Dice che tu sei padrone. Hai capito. Ma giù, Willy? Ti ma appena. Ora tu ne vuoi sapere appena di troppo. Che tipo fa nelle giù? Perché je l'aime bien, moi, Joe. È un uomo molto simpatico, Mia qui, non conosci manco a giù tu. Sì, lo conosco. Conosco anche tutta la famiglia. E beh, conosce tutta la famiglia. E giusto appunto, si interessa appena troppo alla famiglia. Aïe, on se le met dans le frigo. Oh, ma vous allez pas tous bien là-haut, quoi, là, hein? Je demande solo des nouvelles de Joe, hein? Où il est, d'où il vient, qu'est-ce qu'il fait, la santé, quoi. Il y a rien de mal. Le mal. Dice che tu sia appena troppo vicino a naso, vabbè? Vabbè. Me ne vado. Ça va. E allora stai andando, vai. E vai bu, vai. Trompette. Oh putain de la bonne mère. Hein. J'ai comme une idée noire. Vuole mettere qualche dono nel frigo? No. No, pensa che Giulia dico un altro tipo. E aussi vous les mettez dans le frigo. Mais non. Chut. Si Joe on est mis qu'à l'assassin. Qual est l'assassin? Ma lascia la purizza. Io, chi so, padrone maggioritario di boatta, ma avevamo Serraduccia, montagna libertà. E ma oh. A ragione Arnaud, hein? C'est Joe n'est mica l'assassino. Vuole dire chi? L'assassino già cagò. Beli, come musica, mette radio ed intene di capre con la badi di cani. E così la gente parlerà non te do di intendere. E la badi di cani, riservi. Oh. Dans ce frigo, le type, il rentre jamais de la vie. Riservi.